E' stata richiesta la tua assistenza. Nel colpo! E' stata richiesta la tua assistenza. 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 Peccato! Pesca il fuoco! Persaglio perso! Persaglio perso! Peccato! L'abbiamo preso! Un grazzato nemico danneggiato! Abbiamo un cingolo danneggiato! Centrato! Agganciato! Veicolo nemico distrutto! Persaglio perso! Li abbiamo danneggiati! Vi abbiamo danneggiato! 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 Grazie a tutti. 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 Questo è rimbalzato. Cambio obiettivo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.